Queste sono le dure di sabbia di Corraleco Queste sono le dure di Corraleco Queste sono le dure di Corraleco Queste sono le dure di Corraleco ROTOLA! Chiudi le braccia! Ma non sei capace! Come? Sei sbronza! Non vado a dritto! C'hai il culo troppo grosso! Fai effetto cono di gelato rotolante, fa così, gira intorno! Prego! Fabio va sulla duna a fare vedere come si fa a rotolare davvero! Grazie! Vado! Vai! Sei storto! Sei storto! Sei storto! Ci riproba! Adesso vomita! Andiamo a mangiare! Adesso andiamo a mangiare! Non va molto dritto! Non va molto dritto! Ciao! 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 Ciao!